Il dottor Cerebral e il raggio instupidente. Rispettabili guardiani e specie super intelligenti, è con immenso piacere che vi annuncio che quest'anno consegnerò la medaglia all'intelligenza al più grande genio dell'universo, il dottor Balupalup. Grazie per aver apprezzato i miei lunghi anni di studio sulle abitudini del bizzarro gorilla mangiatore di cemento. Spero di potervi dimostrare quanto sono emozionato per... Stupidi! Io, dottor Cerebral, sono il più grande e unico genio dell'universo! Ammirate! Semplicemente puntando il mio raggio istupidente contro il vostro scienziato, lo renderò in un attimo un povero idiota! Ho raccolto tutte le foglie secche, ho pulito la mia stanza e ho sistemato il garage. Posso avere la mia paga adesso? Certo, tesoro. $5? Di questo passo mi ci vorrà una vita per comprarmi la bicicletta. Stammi a sentire, cara. Se continuerai a lavorare sodo, vedrò cosa posso fare per la tua bicicletta. Sul serio? Hai altro lavoro per me? Ecco qui. Ci sarà un modo più semplice per meritarsi una bici? Atomic Betty, meno male che ti ho trovata. Abbiamo bisogno del tuo aiuto. Uno squilibrato, il cui nome è Dottor Cerebral, sta rimpicciolendo il cervello dei nostri uomini più intelligenti grazie a un'arma chiamata... il raggio istupidente. È orribile. Quello è il nostro grande genio, il dottor Balupalup. E non si tratta solo di lui. Guarda che cosa ha fatto Cerebral al saggio Spindly Tem Canuscio. Deve essere fermato. Ci penso io, signore. Dobbiamo fermare il dottor Cerebral e il suo raggio. Non mi fa paura quel raggio istupidente. Scommetto che su di me non ha nessun effetto. Questo perché il tuo cervello non potrebbe ridursi più di così. Bla bla bla, stai dicendo che non sono intelligente? Che cosa te lo fa pensare? Buongiorno, Atomic Betty. Ti consiglio di arrenderti immediatamente. Il tuo cervello non può dare del filo da torcere alla mia mente superiore. Oh, davvero? Se sei così sveglio, perché non hai visto che hai una gomma in testa? Bella mossa, capo! Ridete pure, vedremo se il vostro mini cervello risolverà questo quesito. Fra tutta la galassia io sto andando dove c'è il maggior numero di stelle. Sullo schermo ci sono le migliori menti dell'intera galassia e io, dottor Cerebral, le istupidirò tutte quante, compreso chiunque altro cerchi di fermarmi. Sono felice di informarvi che ho risolto l'indovinello. Il più grande ammasso stellare dell'universo è su Nexus Nebula. Il maggior numero di stelle, io l'ho visto all'inaugurazione del cinema Celebra. Il dottor Cerebral è un genio, di sicuro stava parlando di corpi celesti. Magari gli piacciono i film, oppure i popcorn, non hai pensato a questo? Aspettate un attimo, sì, credo che Sparky abbia ragione. Andiamo immediatamente a Celebra. Fate attenzione a qualsiasi cosa fuori dal normale. Intendi a parte un rinoceronte robot che scappa? Oh, aiuto, il rinoceronte è impazzito! Aiuto! Dico sul serio, questo affare non si ferma! Stop! Dammi quel telecomando, sei licenziato! Perché io, Antoine Lucci, unico regista geniale e mago della celluloide, devo sempre fare tutto da solo! Aiuto! Grazie! Adesso devo farlo di nuovo! Silenzio sul set! Si sta girando un film! Ora voglio che il rinoceronte reciti meglio e... azione!
Guardate lassù, è il dottor Cerebral! Stop! Chi osa interferire nelle mie riprese? È a dir poco scioccante! In effetti è proprio questa l'idea! Puoi dire addio al tuo cervello, Atomic Betty! Oh no! Il mio cervello! Il mio prezioso cervello! Ci rivedremo molto presto, Atomic Betty! Betty ha lavorato sodo prima. Credo che se la meriti la bicicletta. Sì, hai ragione. Se l'è meritata, ne approfitterò anche per fare shopping. Povero Sparky, è stato instupidito! Ne sei sicura? Da che cosa lo intuisci? Non è il momento, X5! Sparky, dici qualcosa! Qualcosa? A me sembra normale. Ok, magari non proprio. Questo è davvero il colmo! Nessuno può instupidire i membri del mio equipaggio! È arrivata l'ora di farla pagare a quel cosiddetto genio! Ah! Atomic Betty è rimasta l'unica nell'universo che è riuscita a sfuggire alla mia mente diabolica! Ti offro un'altra occasione per istupidirmi! Tu hai rotto il mio casco! Non lo sai che è piuttosto costoso? Risolvi il mio quesito! Le rose sono rosse, le violette sono blu! Resterò stupefatta se qual è l'indovinello scoprirai tu! Ta-da! X5, sei sicuro che riusciremo a battere il dottor Cerebral in quel labirinto? Positivo! Ho studiato gli schemi del labirinto e ora so come evitare tutte le trappole. E io ho il mio formaggio fortunato! Oh, eccolo qui! Oh. Certo! Sparky, non dimenticarti la trappola alla fine! La trappola? C'è una trappola? Per fortuna sono un segugio spaziale! Senti, tienilo d'occhio. Labirintopoli! La risposta era semplice, stupida ragazzina! Non puoi dare filo da torcere a un cervello come il mio! Sparky! Correte! Credete che entrare dentro il labirinto vi salverà? Ho delle gambe oltre a un cervello! Presto! Quegli stupidi galattici non sanno che io, dottor Cerebral, conosco l'intero schema del labirinto e che ho trovato una scorciatoia che mi condurrà alla fine! E questa sarebbe la loro idea di trappola. Che patetici! Ce l'abbiamo fatta! Ma dov'è Cerebral? Siete in trappola! Come dei topolini in gabbia! Preparatevi ad essere istupiditi! Adesso! Abbiamo vinto! Ma come facciamo a uscire da qui? Ho riconfigurato il raggio instupidente in modo che funzioni alla rovescia. In pratica restituirà il cervello a chi l'ha perso. Osserva! Oh, che mal di testa! Sembra che tu gli piaccia. Ehi, chi ha preso il mio formaggio fortunato? Non fa molta differenza, non trovi? Ammiraglio De Gil, il dottor Cerebral è stato istupidito e noi abbiamo il raggio.
riporteremo tutti alla normalità. Regatevi! Il dottor Balupalup si è mangiato la mia scrivania! Mamma! Papà! Quella bici è per me! Ma certo che è per te! Te la sei meritata per aver svolto tutti quei lavori! Oh, che bella! Grazie! Betty! E questo che significa? Non sono stata io! Ecco qui il colpevole! Oh, Percy! Mamma, guarda il lato positivo! Pensa ai soldi che guadagnerò pulendo questo pasticcio! Call me up, I'm your girl. Time to chick in the alien world. Ain't got time for pink and lace. This girl's built for outer space. Atomic Betty, I'm a fighting girl. Atomic Betty, gotta rock your world. Atomic Betty, Atomic Betty, Atomic Betty, Atomic Betty, you're galactic girl. Atomic Betty, gotta save the world. Atomic Betty, Atomic Betty, Atomic Betty, reporting for Atomic Betty.